Mi dica i sintomi. Dottore, io soffro di agorafobia, io ho paura di luoghi affollati, non ci riesco più a stare. Un tempo fa andavo a un sacco di concerti e adesso non posso più. A che concerti mi andavo? Ma non so, Cremonini, Mahmood, Gianni Morandi. Qui ci vuole una pura shock. Ti adoro a fubia, ho sognato di cantare per te, eravamo proprio in tanto. Spegni la luta, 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 ma io pure col cantare. Non si stai spingendo, vai, non ti pensa, vai, canza, lascio cantare, spegni il paio, vai. La guardia a fubia non c'è più e ti vorrei amare. Allora volete che la doi Allora volete Allora volete E pagherei Certo, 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 lo pagherei Stai andando forte C'è il divertente, vai E apri tutte le porte E fai, vai E dai, che fai E non ha nessuno E fai tanto forte E fai tanto forte E vada con gli stupi Cambiamo pazientemente Dai, davvero, se c'è un'altra persona, ragazzi, diciamo La cosa però non capisco Normale che io continuo a vedere il gufo con gli occhiali